Era una splendida mattina di primavera nel bosco e Zibù, il camaleonte, si era appena svegliato sul suo ramo preferito. Il sole filtrava tra le foglie, creando giochi di luce e ombra tutto intorno. Zibù stiracchiò le zampette e fece quello che amava fare ogni mattina: cambiare colore. Prima verde come le foglie, poi giallo come i raggi del sole, poi blu come il cielo limpido. Ma quella mattina qualcosa di speciale stava per accadere. Dal ramo accanto arrivò un fruscio, poi un altro e un altro ancora. Tutti gli animali del bosco si stavano radunando nella radura centrale. Che succede? Pensò Zibù, curioso come sempre, e saltellando di ramo in ramo si diresse verso la radura per scoprirlo. Quando Zibù arrivò nella radura, vide tutti i suoi amici riuniti. C'era la farfalla con le sue ali colorate, lo scoiattolo dalla coda folta, la coccinella con i suoi puntini rossi e persino il piccolo grillo verde. Al centro della radura, su un tronco ricoperto di muschio, c'era la saggia civetta. Con voce solenne la civetta annunciò: «Cari amici del bosco, oggi si terrà la grande gara di mimetizzazione. Chi riuscirà a nascondersi meglio nell'ambiente circostante?» Tutti gli animali iniziarono a bisbigliare eccitati. Zibù sentì il cuore battergli forte nel petto. Una gara di mimetizzazione. Era perfetto per lui. Dopotutto, cambiare colore era la sua specialità. La civetta continuò: «Le regole sono semplici. Ognuno di voi sceglierà un posto nel bosco dove nascondersi. Io conterò fino a 100, poi verrò a cercarvi. Chi riuscirò a trovare per ultimo sarà il vincitore». Zibù era così sicuro di sé. «Questa gara è fatta per me», pensò, gonfiando il petto tutto orgoglioso. «Pronti? Via!» gridò la civetta e tutti gli animali corsero a nascondersi. Lo scoiattolo s'arrampicò veloce su un albero dalla corteccia marrone e si appiattì contro il tronco. La sua pelliccia si confondeva perfettamente con il legno. La farfalla si posò delicatamente su un prato di fiori colorati. Le sue ali sembravano proprio dei petali. Il grillo saltò tra l'erba alta e rimase immobile. Il suo corpo verde si perdeva tra gli steli. E Zibù? Zibù scelse il posto che gli sembrava perfetto, un grande ramo coperto di foglie verdi. Si posizionò al centro, cambiò il suo colore in un verde brillante e lucido e rimase fermo, sicurissimo di essere invisibile. La civetta iniziò a contare: 1, 2, 3, e la sua voce echeggiava nel bosco silenzioso. Quando arrivò a 100, la civetta aprì i suoi grandi occhi rotondi e iniziò la ricerca. La civetta volò lentamente attraverso il bosco, osservando attentamente ogni angolo. Trovò subito la coccinella, che si era nascosta su una foglia verde. I suoi puntini rossi brillavano troppo. Poi trovò un coniglietto che si era nascosto dietro un cespuglio, ma le sue orecchie lunghe spuntavano fuori. Continuò a cercare e trovò anche altri animali, uno dopo l'altro. Ma quando la civetta arrivò vicino al ramo di Zibù, successe qualcosa di inaspettato. La civetta lo vide subito. «Eccoti qui, Zibù», disse sorridendo. Zibù non poteva crederci. «Ma come hai fatto a vedermi? Sono verde come le foglie». La civetta spiegò gentilmente: «È vero, Zibù, sei verde come le foglie, ma sei anche molto lucido e brillante. La tua pelle riflette la luce del sole e questo ti fa risaltare invece di nasconderti». Zibù guardò se stesso e capì. Aveva scelto il colore giusto, ma non aveva pensato alla luce. La civetta continuò la sua ricerca e alla fine trovò tutti. Tutti, tranne uno. «Chi manca?» chiese la civetta, guardandosi intorno confusa. Tutti gli animali si guardarono l'un l'altro. Poi, improvvisamente, da sotto una foglia secca uscì una piccola vocina. «Sono qui!» Era il piccolo insetto stecco. Si era nascosto tra i rametti secchi caduti a terra e il suo corpo marrone sottile sembrava proprio un bastoncino. «Complimenti!»
disse la civetta. Hai vinto la gara. Non solo hai scelto il colore giusto, ma hai anche scelto il posto perfetto e sei rimasto completamente immobile. Tutti gli animali applaudirono e festeggiarono insieme al vincitore. Zibù si avvicinò all'insetto stecco e gli fece complimenti. Hai fatto un lavoro fantastico. Io pensavo che bastasse cambiare colore, ma tu mi hai insegnato che nascondersi bene significa anche scegliere il posto giusto e pensare alla luce. L'insetto stecco sorrise. E tu mi hai insegnato che saper cambiare colore è un dono meraviglioso. Ognuno di noi ha il suo talento speciale. Quella sera, mentre il sole tramontava, tingendo il cielo di arancione e rosa, Zibù tornò sul suo ramo. Cambiò colore per abbinarsi ai colori del tramonto, ma questa volta fece attenzione anche alle ombre e alla luce. Aveva imparato qualcosa di importante. Non basta avere un talento, bisogna anche sapere come usarlo nel modo migliore. E soprattutto aveva capito che ogni animale del bosco, grande o piccolo, aveva qualcosa di speciale da insegnare. E così Zibù si addormentò felice, sognando la prossima avventura che lo aspettava nel bosco magico. E buonanotte bambini, buonanotte mamma e papà. Mua mua.